tu che sei nata dove c'è sempre il sole. Sulle note di Fiore di Maggio di Fabio Concato risplende il sorriso di Chiara e le lacrime rigano il volto di papà Gianfranco, della sorella Roberta, della mamma e di Livio, il fidanzato che le era accanto nei suoi ultimi istanti felici. Dopo Napoli e Padova ad abbracciare la famiglia Iaconis, ritornata in città riportando a casa la salma della giovane morta dopo essere stata colpita alla testa da una statuetta di onice mentre passeggiava tra i vicoli dei quartieri spagnoli. Da Prato della Valle all'università ieri sera una fiaccolata per Chiara. La foto accompagnata da chi le ha voluto bene e dai tanti che hanno voluto semplicemente essere accanto ad una famiglia travolta dal dolore. Lungo le strade di Padova risuona anche la canzone scritta da un avvocato napoletano proprio per Chiara, a fianco ai genitori e alla sorella Livio, il fidanzato che per qualche istante è rimasto in ginocchio davanti alla foto della giovane. Non so cosa dire, solo grazie. Grazie di questo abbraccio. È motivo di conforto per me. È papà Gianfranco a ringraziare Padova per il suo affetto, mentre Roberta ricorda Chiara. C'è un abbraccio grandissimo, ce l'abbiamo avuto a Napoli e ce l'abbiamo avuto anche qua con tutte le persone che ci sono vicine e che conoscevano Chiara. Meno male che ci sono tutti loro, perché sarà dura. Sì. Sicuramente se Chiara sta guardando tutto questo sarà sicuramente a bocca aperta, sbalordita come sempre. L'ultimo ricordo era di lei a Napoli, felicissima di essere a Napoli con Livio. Lei non vedeva l'ora di andare a Napoli, di vedere Napoli e la ricordo super felice. Nel cielo scuro di fine settembre volano i palloncini bianchi. Buon viaggio, scrive Livio lasciandolo andare. Domani nella chiesa di Santa Giustina alle 10:30 i funerali, mentre a Napoli proseguono le indagini con gli interrogatori della babysitter e della colf della coppia, mamma e papà dei bambini che potrebbero aver lanciato accidentalmente la statuetta, coppia al momento indagata per omicidio colposo e omessa vigilanza.